musica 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 piano come il contiro dodgeball dai piano headshot dono spalmare buono un odore di yogurt yogurt musica musica sono bello come rau boba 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 oddio camionetro lo pulisco musica musica reggi tu raga raga dai togliti togliti porco musica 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 sui pantaloni sono andato sullo zaino bastardo ragazzi guardiamo la sperramma che c'ho musica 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 e mi sono anche tagliato, vai ora pulisci, che schifo ora raga, quello che penso che aspettavate di più oh e non mi paga eh lo faremo non mi paga per pulire con la testa puh, ci sei presa vai uoh c'è stavolta senza protezioni, da noi per voi, col cuore ragazzi aaaaaa ragazzi lo facciamo col cuore lui è morto perchè è un imbecille di merda aia aia la faccia, aspettate uoh cotto è schifato ragazzi che schifo mare e macella va bene che cazzo è stop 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 oh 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 baci mi ma la gallina c'è la mestruazione, guarda c'è del rosso forse perché mi sono forse perché mi toccherà fare una brutta fine che schifo mi metto un po di protezione professione vado che domani deve dopo deve andare a cena al ragazzo quindi i capelli non si riposte a manco se c'è l'uomo ecco il suo orecchio del cazzo dell'orecchio ho il cazzo duro vieni vai non rompere io mi allontano ciao